Musica Lasciate like se almeno una volta avete mangiato la pizza E bella a tutti ragazzi oggi siamo qui con Enrico e Gabriele Bella raga Oggi mangeremo per 24 ore solo pizza italiana boys Non pizza francese No no quella è italiano Ora chiamiamo il pizzaiolo di fiducia E niente mangiamo soltanto per 24 ore Quindi pranzo e cena solo pizza sostanziosa raga Salamino per il mio piccolo Tutti i bambini Buongiorno Vogliamo ordinare 4 pizze Allora due margherite Una salame piccante E una patatina Sì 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 Guardate che buon perfumo Madonna adesso mi cagano a terra Roba gratis O comunque per delle pizze 18 euro Cazzo buono Certo 4 4 pizze Mi chiede che possiamo prendere altre 4 pizze Quindi 18 euro buono Per gli altri soldi raga Prendiamo le pizze di stavere Buone Cazzo raga Non riesco da più Dai ora ci vediamo direttamente appena mangiamo la pizza Raga ci stiamo già servendo Ok raga ci stiamo già servendo Guardate raga io ho preso salamino Margarita E per entitino stanno le sostanze Raga non se ne è chiusa proprio per un cazzo della telecamera Noi tipo mi nascosto la telecamera lì e tipo non se ne è forza La pizza sostanziosa e ora raga andiamo a mangiare un bel po' di pizze sostanziosa Grazie a te Sostanziosa Andiamo a tagliare per Io quando prendiamo la sport lì prendo sempre la margarita Oggi che dobbiamo mangiarne tanto è bene la margarita E poi anche stasera ovviamente un bel po' di pizze Perché oggi 24 ore è solo pizza Minchia è tutto inchiappato Magari un bel tovagliolo Ah ma mangerò con loro Allora buon appetito Ok raga Buon appetito raga Raga ho appena tagliato una fettina di pizza E ora facciamo un bel test assaggio Mh Flamus Prostanziosa e nutriente E niente raga ci vediamo stasera con la nuova pizza che ordineremo E bella Bella E bella raga Oggi siamo qui per prendere la pizza di stasera Sono quasi le 8 raga Sono proprio... mancano 5 minuti E niente, ora vai a chiamare la pizza Sì Ma è pronto che dobbiamo ordinare per venire Ehm, tre pizze Uno Ehm, consegno Biotto Tre, allora una salame piccante Una viustel e patatine E una viustel Ehm, uguale Ok Va bene A dopo Bene Ok, è che siamo arrivati Senti il profumino carinoso Ti piace? Questo è il video Guarda che è rimasta la porta aperta Guarda che la porta è rimasta aperta Oh no Io, vada da oggi Sono preso più mille like Oh Era la tua Le zaccate Le zaccate Le zaccate mille like Mille like Mille like Mille like Mille like Non ci credo Le zaccate più di conti Ho scelto un bel Qui, ragazzi, andiamo a scegliere La bella pizza Ciò sta in scegliere Questa Facciamo una bella Timelapse sul salame E anche oggi, ragazzi Mi fa Ma è chiusa, bravo Sicuro? Era aperto Mi sa Allora Soltanze Soltanze Diamo questa pizza Oggi Diamo Dammi una bella pizza Soltanze Soltanze Aspetta E' solo una mano Soltanze Soltanze Eh' viel Oh Soltanze Allora boys, andiamo balu padidu. Nii, ok, guarda. Ciudio. Andiamo, ciudiamo.